Ho messo la mano Ormai ci siamo rassegnati, sei la nostra croce del safari Me l'ha messo al collo Ti sei semplica, non è facile Non so, non so So, non ti sei scegliere Ho, cosa cosa, non sei? No, non sei Hai, sono a te, non è il momento Non, non, non è Non, non esce Ho, non, non è Un' di queste, non è un' di mezza Ho, ho Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info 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 The one in front is very muddy He is very old la sua skin ha cominciato a contrattare ma è molto male come in walla? sì, come in walla can I feel it? questo è così cute ... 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 Il nostro corso gratuito è un paese per il nostro corso gratuito. quando il luogo arriva alto, il luogo è rimane. Il luogo di luogo e il luogo di luogo. Il luogo di luogo di luogo e il luogo di luogo di luogo. perché usiamo il tempo di nesting prima che il bambino falle